Ciao a tutti e bentornati sul mio divano. Quante volte al giorno dite che una serie TV è bellissima o che quel prof è il più severo della scuola o che quella pizza era buonissima? Ecco, in tutte queste frasi state usando i superlativi. In italiano il superlativo è quel modo che abbiamo per prendere una qualità, un aggettivo, e portarla al massimo livello. La grammatica italiana divide i superlativi in due gruppi, il superlativo assoluto e il superlativo relativo. Oggi li analizziamo insieme, vedremo le varie regole e i trucchi per non sbagliare e vi darò un esercizio finale per mettervi alla prova. Siete pronti? Iniziamo. Partiamo dal primo, il superlativo assoluto. La parola stessa ci dà un indizio fondamentale. Assoluto significa che è sciolto da ogni legame, non ha limiti e non fa paragoni con nessuno. Quando usiamo il superlativo assoluto, significa che una persona o una cosa possiede una qualità al massimo grado possibile. Non ci interessa rispetto a chi o cosa. Il modo più classico per formare il superlativo assoluto è prendere l'aggettivo e aggiungere alla fine il suffisso issimo, issima, issime, issimi. Vediamo qualche esempio. Questo divano è comodissimo. Oggi fa caldissimo. Questa pizza è buonissima. Semplice, vero? Ma adesso viene il bello dell'italiano. Se usassimo solo issimo per indicare il superlativo assoluto, la nostra lingua sarebbe un po' monotona. Ci sono infatti tantissimi altri modi per esprimere un superlativo assoluto che sicuramente avete sentito o usate quotidianamente. Il secondo metodo è quello di mettere davanti all'aggettivo degli avverbi come molto, assai, decisamente, incredibilmente, estremamente. Dire oggi sono molto stanca o sono stanchissima è come dire la stessa cosa, è esattamente uguale dal punto di vista grammaticale. Sono entrambi dei superlativi assoluti. L'altro metodo è quello di usare delle piccole parole da mettere prima degli aggettivi, quindi dei prefissi. Ad esempio, super, ultra, arci, iper, extra. Quindi se dite che il vostro cantante preferito è ultra bravo o che l'acqua del mare era super gelata o che in quel momento siete arci stufi di qualcuno, state comunque usando dei superlativi assoluti. Infine, un modo più poetico e colloquiale per formare il superlativo assoluto è utilizzare la ripetizione. Se dico lui camminava piano piano, quel raddoppiamento serve proprio a dare l'idea del massimo grado, cioè vogliamo dire che lui camminava pianissimo. Bene, ora passiamo alla seconda famiglia dei superlativi, il superlativo relativo. Qui la situazione cambia totalmente. Se con il superlativo assoluto non facevamo nessun paragone, il relativo fa esattamente l'opposto. Esprime sì una qualità al massimo o al minimo livello, ma all'interno di un gruppo di riferimento. Facciamo un esempio. Prendiamo sempre il nostro divano. Questo divano è comodissimo. Come sapete, è un superlativo assoluto. Se invece dico questo divano è il più comodo della casa, sto dicendo che tra tutti i divani che ho in casa, questo è sicuramente il migliore.
Quindi la qualità è sempre al massimo, ma c'è un limite. Il gruppo di tutti i divani in questa casa non è sicuramente il più comodo di tutti, ma di quelli che ho in casa. Ma come si costruisce il superlativo relativo? Vediamo qual è la struttura che dovete utilizzare. Per costruire il superlativo relativo dobbiamo utilizzare gli articoli, il, lo, la, i, gli, le. Se avete bisogno di ripassare gli articoli, potete guardare il mio video di approfondimento sul canale. Poi aggiungiamo le paroline più o meno, l'aggettivo e le preposizioni di, tra oppure che per introdurre il gruppo di riferimento. Vediamo alcuni esempi per fissare meglio il concetto. Sara è la ragazza più alta della classe. Come avete visto, abbiamo usato l'articolo femminile perché stiamo parlando di Sara, più per indicare che è una qualità massima, l'aggettivo alta, della per introdurre il gruppo di riferimento che è la classe. Questo è il film meno noioso tra quelli che abbiamo visto questa settimana. Quindi articolo determinativo maschile il perché ci riferiamo al film, meno per indicare una qualità inferiore, aggettivo noioso, tra per introdurre il gruppo di riferimento, quelli che, eccetera. Quindi qui siamo di fronte a un superlativo relativo di minoranza. Avete notato una cosa fondamentale? Quando ci troviamo di fronte al superlativo relativo ci sarà sempre l'articolo determinativo, la parolina più o meno e la preposizione per introdurre il gruppo di riferimento. Questo sarà il vostro indizio per riconoscerlo all'istante. Fin qui è tutto facile, ma siamo in Italia. La nostra lingua adora le eccezioni e le forme irregolari che derivano direttamente dal latino. Ci sono alcuni aggettivi comunissimi che hanno dei superlativi che non seguono le regole che abbiamo appena visto. Vediamo quali sono. Partiamo dall'aggettivo buono. Il superlativo assoluto di buono è ottimo, mentre il relativo è migliore, quindi sarà il migliore di. Cattivo, pessimo, il peggiore. Grande, massimo, il maggiore. Piccolo, minimo, il minore. Attenzione, dire il più migliore o più ottimo è un errore gravissimo. Il più migliore è come dire il più buono. La parola migliore contiene già in se stesso il più buono. Un'altra chicca per i veri esperti è che alcuni aggettivi non fanno il superlativo aggiungendo il suffisso issimo o issima, ma errimo, entissimo. Ad esempio, il superlativo assoluto di celebre è celeberrimo, quello di misero è miserrimo, quello di benefico è beneficentissimo. Queste parole sono per i veri esperti. Bene, adesso per verificare se siete rimasti svegli finora e se avete capito quali sono le differenze tra il superlativo assoluto e il superlativo relativo, facciamo un piccolo gioco, il quiz sul divano. Io vi do 3 frasi, vi lascio 3 secondi per pensare e voi dovete indovinare se si tratta di un superlativo assoluto o relativo. Siete pronti? Iniziamo.
Frase numero 1. Questo gelato è stra buono. Pensateci. 3, 2, 1. È un superlativo assoluto. Esatto, quel prefisso stra serve a dire che è al massimo grado, ma non lo stiamo paragonando a nessun altro gelato. Frase numero 2. Luca è il ragazzo meno timido del gruppo. 3, 2, 1. Si tratta di un superlativo relativo di minoranza, perché abbiamo l'articolo il, meno, che introduce la minoranza, e del gruppo, quindi abbiamo il gruppo di riferimento. Bene, ultima frase. Questa è un po' più difficile, vediamo se siete stati attenti. Quel cantante è un artista celeberrimo. 3, 2, 1. È un superlativo assoluto. Come abbiamo visto, la desinenza errimo rientra tra le forme di superlativo assoluto irregolari e per i veri esperti. Com'è andata? Scrivetemi nei commenti quante ne avete indovinate. Quindi facciamo un riassunto velocissimo di quello che abbiamo visto oggi. Il superlativo assoluto esagera da solo, non ha bisogno di fare paragoni, mentre il superlativo relativo esagera all'interno di un gruppo. Spero che questo video vi sia servito a fare chiarezza sui superlativi, a superare una prova di italiano o semplicemente a parlare questa lingua in maniera un po' più fluida. Se il video vi è piaciuto, lasciate un bel like, iscrivetevi al canale e noi ci vediamo alla prossima lezione. Ciao!